Ciao ragazzi, questo è un trucco multicolor, infatti ha sui toni del verde acqua, del viola, del rosa e del nero. E notate anche la luce è cambiata, ditemi se è meglio questa o quella di prima. Penso sia meglio questa. Comunque fatemi sapere e se il trucco vi piace, seguite il tutorial, ciao! Applico come base un correttore su tutta la palpebra mobile e vado a sfumarlo con le dita. Prendo con le dita un ombretto bianco matto, in questo modo, e lo vado a mettere sulla palpebra mobile. Dalla mia palette 88 colori prendo un verde, prendo, vediamo un po', questo qui. E lo applico su tutto l'occhio. Prendo ora questo terzo colore, questo qui, è un vaniglia, color vaniglia, color burro, shimmer. E lo applico qui. Sopra la riga centrale, dove c'è il viola, il blu e questo azzurrino, prendo questo verde acqua, questo, e lo applico al centro della mia palpebra mobile. Spruzzo sul pennello un po' di Fix Plus per aumentare l'intensità del pigmento. Ora con un pennello a penna prendo un ombretto viola, userò questo della Kiko, il numero 41. Pennello penna e lo metto qui nella piega dell'occhio. Arrivo fino a qua. Qui creo una sorta di angolino e lo porto su. Prendo ora un violetto un po' più chiaro, prenderò questo accanto a questo color pesca, prendo questo qui. Lo prendo con questo pennello e lo vado a mettere sopra qui, così, e sfumo
Con un pennellino per sfumare vado un attimo a sfumare i colori qui, sulla palpebra mobile. Ora, sempre con il pennello a penna, vado a prendere un nero matte e lo metto sempre nella piega dell'occhio. Insistiamo maggiormente su questa parte finale. In questo modo. Prendo di nuovo questo pennello e sfumo. Riprendo il colore che avevo messo qui e lo metto sotto l'arcata sovraccigliare. Prendo ora una matita nera e vado a mettere nella parte inferiore dell'occhio. Prendo uno sfumino, prenderò questo che sta dietro la matita e vado a sfumare il nero portandolo su. La metto anche nella rima inferiore dell'occhio. La stessa matita la vado ad applicare anche nella rima superiore dell'occhio. Applico ora il mascara. Come blush applico il True Beige della Kiko, della linea Dreams Blush, il numero 2, e lo vado ad applicare.